giorno di la causa, Don Rocco sto l'aveva. Un avvocato a belli candalo difendeva. Che puro donna venera c'aveva lo solato, un difensore principe di chi non nominato. E quando calo giudici li giù la tua cosa, in base di lui codice la cosa fu gravosa. Perché la enna papera mutata malamente, ti manca omicidio e spercio permanente, ti manca omicidio e spercio permanente. Enna papera, chiamavo i giudici, presentici di Sida, giurate di dire la verità. Lo giuro, signore, rispose ancora donna venera. È vero che lo chinnici da usto a luna e mezza ha nascendo d'un altro usasto violenza? Lo fatto è semplicissimo, rispose la signora. Sa difettai la ciavola, c'è fu la cognitura. Calarma la zossevo, so terribile e panza. Mi schifi auguriditemi l'umberto baccalaro, mi schifi auguriditemi l'umberto baccalaro. Ma l'avvocato briscola, difensore di stola, con voce forte e energica, capiglia la parola e dissi: eccellentissimi signori magistrati, l'ho fatto invece in vostro, le cose sono brogliate. Successi il castatizio, credendo che da loco brogliavano lo vinili allo bassano sciocco, e ci pisavo un nozzolo, sa faccia di veleno, di baccalaro nuoro, con 100 grammi meno. Per tale latrocinio, lo povero massaro ci disse qualche ingiuria così salite caro. E chi sapessi chiacchiere, per fare cittichetta, ti andavo ad ammazzare ci lacendo in tutta fretta. No, corrispose carico l'avvocato di Enna, collega Tostelleri e imbrogli la faccenda. Lo baccalaro venera preciso ciò pesavo, Rocco non era stupido, viso taliavo, Rocco non era stupido, viso taliavo. Perciò è cosa logica che si mancava di peso, fu perché essendo uomo toscolavo ne fu meso. Non crio collega ma volevo essa dimostrare la scolatina venera già vi a considerare, la scolatina venera già vi a considerare. Per chi consideranno la carissimo compagno, le poti ara perdono qualunque sia guadagno. Piuttosto confessamolo, collega amico caro, a curva è da ciavola che è un to baccalaro, a curva è da ciavola che è un to baccalaro. Venuta da difendere, allora l'avvocati se ne vanno a decidere gli giudici e giurati, e dopo qualche attimo leggero la sentenza a Rocco e Enna papera in pubblica udienza, in nome dello popolo afflitto italiano, noi condanniamo a venera per l'atto disumano, a 6 mesi di carcere però condizionata, che spese ripagare sia vasca commigliata, che spese ripagare sia vasca commigliata. Don Rocco Stola misero avrà una lezione, così con la sociavola la gente non scompone. Per dare un buon esempio la pena pura assaggia, che condannata a teneri la gente dalla iaggia, che condannata a teneri la gente dalla iaggia. Signore, gridava Don Rocco, la gente è sarbaccio, non posso tenere chiuso, basta con sti chiacchiere, rispose giudici. Don Rocco, la legge è uguale per tutti, e se passano i guardia e trovano acendo da fuori a iaggia,
a scati incontra macini e vi finisci tinta, bella, diceva donna Venera, ci voleva, ci voleva. Aligi sapeva condannare a Don Rocco e a donna Venera. Ma donna Venera non ne poteva venire più, baccalaro con la vasca chiusa. Hanno visto così scommoglia e comincia a venire a tutta forza. Ma dopo manco passano una para di settimane, la lascia dopo in ostia faceva come un cane. Sentia spesso lo sciavoro portato dello vento, di baccalaro tenero e non aveva che vento. Un giorno di domenica mescava una grande strada e si trovavo libero un domenzo della strada. E essendo assai sensibili lasciavo la gallica, trovavo la vasca solo tu aperta e si ci picca, trovavo la vasca solo tu aperta e si ci picca. E figli di rubilio, la panza s'abbuttavo, tanto che stanco e sazio da taglio s'aggiuccavo, così quando la giovane andava a vasca s'addonavo, più baccalari vinnere niente più ne trovavo, e come pazzo misera dicia fra le lamenti, come le posso sempre tutti i miei clienti, restai senza possedere lo meglio capitale, lo baccalaro proprio cavale quando vale, me lo rubavo certissimo. La cedola sottonno, però come lo capo tu lo levo dello mondo. Lo sento lo sbattottolo, sta cedon dalle mano, la testa ce la mozzico, viu lo spinno sano. La vita in disinultimo, come cazzo finivo, alla povera sciavola per spergia e per correvo. Sbattuliata in seguito, un quarto d'ora sano, tanto che donna Venera ci mosse dalle mano, tanto che donna Venera ci morse dalle mano. Perciò mascolo e femmine speriamo camparati, perché tutta sta storia è santa verità. Venite va la larga quando di più lontano, che appena avere l'astemi scudata bella sano, che appena avere l'astemi scudata bella sano.